ecco già rabo che arriva come un matto vai piano vai piano vai piano ciao buongiorno ciao allora com'è bravo quanto tempo ci hai messo? 21 chilometri meno 100 metri a 2 ore e 19 eh? io cane ma come fai? come faccio? spingo pianto giù la testa io cane come un aratro sai qual è l'aratro? no cos'è? pianta giù il forcone per vangare ah ecco si adesso stesso barcollo ma non mollo si però adesso ci fa male cosa? l'anca non fa niente quando stufa passa eh io caroce ho chiesto una patta guarda sono caduto un bar a Sirta cinque voli io posso tutta la patta ah si vedo che sei sporco abbastanza sei sporco abbastanza la patta è ok oh ah ha ho chiesto uno patta ah no credo di noi mai visto una strada così orrenda a scendere da Sirta sai cosa di fare? Era come mettere i piede sul gaccio no come mai? poi da metà in giù era tutto confedita tempestato, disastri dalla Madonna, 3 o 4 franghe, sassi grossi, piante, c'era giù la tempesta, non si riuscì la strana, sono piegato di più di un'ora arrivare a Sirta, meno male che non sono venuta con te, sono piegato di più arrivare a Sirta che da Sirta arrivare qua, perché ogni passo non potevi correre, perché voli, fatto di quei voli sono uno che trova accanto giù dal muro che c'è giù il fiume, c'era giù la tempesta così, le foglie delle piante, non ce n'erano più, sono le piante, ma quando è che hai fatto questa tempesta? Ieri sera mi ha detto una signora, un disastro, c'era giù questa signora di fuori di casa, c'era giù spalare ghiaccio, tempesta, ma devi vedere un mucchio, sono stati due metri cubi lì davanti al cancello del prato, tritato tutto, eh quello si è, quando è arrivata la tempesta, che strada di merda, eh meno male che sono stata letta loro, tanto mi fa male il ginocchio, se non so mi occupato sto domando un po' piccolo, io credo. A me si è conciato bene, ah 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 ah, come sono fermato lavarmi il po' giù? Ah? Ho sempre di qua e mané perché anche dietro ero tutta la passe. Eh si vedo. Bon! Jean Rambo, Marcolo, Manomolo! Ciao! Ciao ciao!